Auguri, buon compleanno aeronautica, buon compleanno frecce tricolore, viva le frecce tricolori, sempre, nel cuore, con grande emozione. Auguri aeronautica militare! Meraviglioso, bellissimo. Auguri aeronautica militare! Bellissimo, penso che una cosa così, anche per i bambini, è una cosa proprio rara. Auguri! Di auguri? No! Tanti auguri, mille anni, non cento! Con due parole? È un evento... Bellissimo, fantastico, spaziale proprio. Tanti auguri all'aeronautica militare! Vai, auguri! No, volevo fare un'altra cosa. Ecco qua, ginger, auguri, e gli auguri, ciao! So che è stato dato gli auguri da molti personaggi famosi, ma anche la gente normale apprezza l'aeronautica militare italiana, per il loro impegno nel mondo e in tutte le parti dove ci serve. Auguri! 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 Beh, bellissimo, sì sì sì, molto bello. È sempre bello vedere queste macchine da vicino, insomma, molto emozionante. Auguri, auguri veramente di cuore. Auguri, sì, tanti auguri. Tantissimi auguri all'aeronautica militare da un ex VAM. Arrivederci! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie.